Mezzanotte, qui si stava? La figlia di Peppe, no? Ieri li portarono la sbornia a Francesco e il padre Con il mio marito Sifio che ha perso non si vede già visto Stiamo lavorando all'uno e mezza, se mi dai la recessa Come si chiama la figlia di Peppe? Ma io! Che? Natalina Natalina Siamo andati, erano due, erano due? Natalina si chiama Lui Stavano, hanno fatto solo delle cose Francesco Francesco portarono la sbornia Pesci e il peppe, pese di Frangi Stavano, c'è il te che mandando mettete Mettete, mettete le mani Pesci e il coci di semore che non ne frega Quante festi siamo stati insieme Quante manifestazioni un anno e Francesco Si è stata un'altra che bisogna salvare Poi alla casa Francesco Chi è? Ma che maghiato? Ma che maghiato? Ma ti vede maghiato? si dice che ti dite la coltura di stamattina è morta